La donna immobile, qual piuma al vento, puoi provare tutto quello che vuoi. La donna immobile, qual piuma al vento, puoi provare tutto quello che vuoi. La donna immobile, qual piuma al vento, puoi provare tutto quello che vuoi. Buongiorno. Da dove viene? Ecco lo so. Ha la profumo. Una zucca fresca. Una zucca fresca. A squash. Spidati, è un complimento. Un complimento. Un matrimonio e per sempre, per sempre... BASTA! Cosimo, la basta! Lo porto, lo porto, lo porto, lo porto! BASTA! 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 BASTA!